D'inverno, in Monagia Orezza, l'abitanti si pongono contando i diti una mano, sposto alle popolazioni del mondo rurale, qui a maggior parte i gasi soziosi e aspettano un mese a agosto da ritrovare appena inviato o tempo a stadina. Eppure, su giorno qui si lavora da sopra o paesi, Jean-Thomas Filippini, o piombadio Iogantano, face l'intrattenimento completo di Uaschinoaco. Qui nel tutto, qui si puntiamo tutta l'acqua perché lo scolo a bandi non è mica troppo fatta, qui è a fare beccio, perché siamo legati a puntare tutta l'acqua, dopo non per montare a vero e mettiamo tutto a spazzola, dopo ridiamo tutto e rimettiamo l'acqua. A struttura è un centro di arreta acqua comunali che Jean-Thomas conosceva. Ouvre un peu plus, in montagna c'è la sorgente e c'è tutta l'acqua che viene qui, appena più sopra c'è un répartiteur, donc per l'acqua che viene qui, dopo un altro astino che lampa una deglia, la sto paese di Monagia, e dopo dalla deglia parte il nostro, c'è 3 paesoni. In certi luoghi c'è perdita di acqua, dove le anni non piacciono più, c'è parecchio a fare. Qui per esempio vedete qui tutti gli sciabi, tutto questo, tutto arriva, tutto arriva tutto a noi perché c'è un grosso bisogno, anche se per ora non c'è nemmeno i paesi, forse domani ci sarà altre gente che andranno a stare, spero, in tutti i casi, quindi l'importante è avere tutto arrivato a noi. Da poi qualche anno, Monagia e gli altri paesi d'Orezza Sutana conoscono anche di Asichina ogni anno. L'acqua è diventata una delle problematiche principali a comune e difficoltà sono qui rinforzate da migliaia di arreta acqua che c'è l'arrivata cima in fondo, ma di no da geografia del paese. La particularité de Monagia d'Orezza, c'est que c'est un village qui est étendu sur plusieurs hameaux. Donc pour alimenter tous ces hameaux en eau, il a fallu mettre en place 3 réservoirs différents, ce qui en termes de gestion revient presque à la gestion de 3 villages. Actuellement, nous avons un réseau qui date de 1958 et donc nous souffrons de pas mal de problèmes techniques, notamment des fuites, des pertes d'eau, qui sont difficiles à gérer puisque nous sommes encore une fois une petite commune, en plan d'employé communal. À chaque fois qu'il y a une fuite ou un problème, c'est à nous de détecter la fuite, voire dans certains cas assez rares de réaliser la réparation. Et heureusement que nous avons aussi des gens du coin qui sont habilités à faire ces réparations et qui se rendent disponibles pour la commune. Donc ce projet de réfection totale du réseau, on imagine que pour une petite commune comme Monagia, c'est un petit peu le chantier du siècle. Oui, ça l'est effectivement. Donc c'est un projet qui, dans sa globalité, dépasse le 1 million d'euros en termes de financement, ce qui est totalement irréalisable pour une commune de la taille de Monagia d'Orezza. C'était inconcevable de le réaliser sans le soutien de la collectivité de Corse et de l'agence de l'eau, soutien que nous avons obtenu pour une première tranche, et en espérant que nous pourrons également obtenir, une fois que la première tranche sera réalisée, que nous pourrons obtenir également les financements pour la seconde. Aspettando qui d'arreta acqua noa, tocca dunque a Jean-Thomas di curare il sistema attuale. Dopo aver lavorato per un'intrapresa in città, aveva ormai paesologhi, una scelta di vita girata verso la vita paesana e usorodiano Orezza. Stanno lavorando un padrone di un borgo, come stavo qui, ma sempre in corti, in calvi, in bastiglie, giravamo a Gos, che era una grossa intrapresa. E un momento ho detto ce la fa qualcosa per questi paesi, c'era un manda, c'era un lavoro, non vedo mica perché non posso mica lavorare qui in me, piuttosto che per diritti a manca. Se fatta così non ha un'idea così, veramente di un corpo. E il lavoro c'è, basta volontà di stare in paese già. A principio faceva appena di tutto, faceva per i particolari, e il comune a principio mica troppo, perché non era mica qualcosa che conosceva veramente come non mercava. Poi dopo non avevo mandato là e ora faccio quasi più che qui. Un'intrapresa arraigata in Orezza che dio a Moria ai comuni o Ganton. La première qualité de Jean-Thomas, c'est son sérieux. Il est toujours sérieux, il s'est toujours rendu disponible pour la commune de Monagia d'Orezza. En plus de ça, c'est un enfant de la région que je connais depuis mon enfance. Et effectivement, à chaque fois que nous avons eu des soucis, l'un des premiers réflexes que j'ai, c'est de l'appeler, de le contacter. Il sera en général disponible dans la journée ou dans les 48 heures pour pouvoir réparer la fuite et
permettre aux habitants, aux administrés d'avoir de l'eau. Con l'impegno di isobaisani, Orezza pro affrancassi di difficoltà di agorsiga dell'interno da rifiatta poco a poco isobaesi.